Carbonara con tartufo bianco Taglio due fettine le guanciale Lo senti sto rumore? Piano piano fino a quando non diventa croccante Adesso puliamo i tartufi Sta a sudà, lasciatelo sudà Guarda che bello, tiè Ora dobbiamo pulire il tartufo Prima dobbiamo levare la terra con il coltellino Attenta a quello che fai, non spreca niente Questo costa acqua corrente e spazzoletta E levate tutti i residui della sabbia o della terra Asciugali subito Mamma mia quanto è buono Vi piace a voi? A me fa un pazzino E' come deve essere il bonciano Croccante Separato dal grasso Separiamo l'albume dal tuorlo E poi un uovo intero Pecorino E pure un po' di parmigiano Perché oggi abbiamo il tartufo Dopo rispettarlo Pepe nero Vedi la pasta? E' ancora umida A questo punto Butta l'ovo E ora devi avere il fegato Da giocare col fuoco Senti che musica The sound of love For me è pure in inglese Guarda che crema Bella Ma che faccio il pasticcere? Un po' di coriandoli Il tartufo bianco Di taglia sottile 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 Sembra di più Ma invece di meno Mamma mia Mmm Mmm Posso? Mmm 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 Ah